Il giorno della memoria, la memoria, ricordare, celebrare un giorno, quel giorno e poi siamo tutti più buoni il giorno della memoria e poi la Shoah, il fumo, quel fumo grigio, lieve, pesante, perenne che penetra cieli tersi. Non dimentichiamo quel fumo, non sono solo anime, sono corpi, vittime di altri corpi, quelli sì, senza anima. Non dimentichiamo quel fumo, non dimentichiamo una, cento, mille Shoah intorno a noi. Sono coperte sulla neve, sono pesci nelle reti, sono conchiglie sulle spiagge, sono mille scarpette rosse sulle strade del mondo. Non dimentichiamo la Shoah, oggi e ogni giorno dell'anno.